La libertà, sì ma basta così, così, fermiamoci qui. La libertà, sì ma basta così, fermiamoci qui. Sarà facile tagliare l'aria se non lo si farà in due, e ti vedranno correre su cieli di ciglia e di rotcone. Sì, meno male perché lo deixi fermo. Sì, però suena feo. Ah, sì? Ma qui c'è l'osì? No, sì, però... Iba a las audiciones y ni siquiera se bañaba, iba así como estaba, todo sudado. E oggi ha una fortuna come di 210 milioni di dollari, di tutte le filmi che hanno. Sì. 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 Sì.